Il semaforo verde di Renzi al ponte sullo stretto di Messina, la prudenza di Del Rio, il freno del Movimento 5 Stelle, la replica di Giussi Savarino, Gero Miciche. Ponte sullo stretto di Messina, sì o no? Un interrogativo ricorrente e a fronte di altrettanto ricorrenti annunci, più o meno effetto e strumentali, si risponde allo stesso modo, come adesso ha risposto il ministro per le infrastrutture di turno, Graziano Del Rio. Il ponte sullo stretto lo valuteremo, affrontandolo però non come una priorità assoluta, perché la priorità è mettere in sicurezza ponti, strade, occuparsi del dissesto e così via. E Del Rio ha aggiunto, in un paese normale si discute di un ponte come di un progetto da valutare, se sarà utile o meno, se sarà fattibile o no. Dobbiamo ritornare a discutere dei progetti in maniera molto trasparente con le comunità e gli enti locali, capendo qual è la loro reale utilità. A seguito di quanto appena dichiarato dal presidente del Consiglio, Matteo Renzi, sul semaforo verde al ponte e forse in maniera meno cauta rispetto a Del Rio, intervengono i deputati del Movimento 5 Stelle, componenti della Commissione Trasporti, che controbattono. Renzi usa le opere incompiute come specchietto per le allodole per legittimare la riesumazione del ponte sullo stretto di Messina, che, oltre a essere un progetto inutile, sarà a sua volta una nuova opera incompiuta, visto che non ci sono né le risorse economiche né le condizioni ambientali per realizzarla. E non solo. Sull'argomento interviene la portavoce del Movimento Diventerà Bellissima di Nello Musumeci, l'ex deputata agrigentina Giussi Savarino, che commenta «Renzi dichiara in questi giorni che il ponte si farà. Sì, però magari dopo aver fatto strade e treni ad alta velocità in Sicilia. E noi, umilmente, gli diciamo «Ok, ma dove sono i soldi?». In Sicilia l'unica certezza al momento è il blocco delle poche gare d'appalto in corso da parte di Crocetta, per paventato rischio di infiltrazioni mafiose. Dunque, grazie Crocetta e grazie Renzi, perché mentre voi chiacchierate, dati Banca d'Italia, la Sicilia ha avuto un crollo degli investimenti, con assoluta carenza di iniziative per la crescita. Siamo fanalino di coda in Italia, però in compenso risaliamo la classifica e passiamo in testa per il tasso di disoccupazione giovanile, 43%, e sempre secondo Visco, il divario nord-sud ha raggiunto il valore più elevato degli ultimi dieci anni.